Questi due lavori sono diversissimi, anche se sono accomunati da un gusto, da un'ironia e da un clima quasi grottesco, però sono molto distanti temporalmente e anche contenutisticamente, sono due storie molto diverse, ma che in realtà io ho cercato di far comunicare in qualche modo. Questi due lavori comunicano grazie alla figura del protagonista della serva padrona, che è Uberto, e l'idea è stata quella di immaginare che Alfred non sia altro che l'incubo di Uberto, di un uomo che ha paura di morire, di invecchiare, che è esattamente il protagonista di Alfred, cioè un uomo sul letto di ospedale che è visitato da infermiere, dottori, amici, da tutte persone che vanno a trovarlo ma che hanno ognuna qualcosa di strano, qualcosa di surreale, qualcosa di sopra le righe. Le infermiere, invece che prendersi cura dei pazienti, cercano di tenerli svegli. I dottori non sono lì veramente per curarlo, ma forse sono un pericolo. Le persone che vanno a trovarlo, invece che essere di conforto, sono di sconforto, come la zia che va a trovarlo, ma non fa altro che parlargli di tutti i suoi parenti che sono morti o che sono malati. La condizione di quest'uomo, quindi, che è sdraiato nel letto e guarda tutte queste persone che lo vengono a trovare proprio con una soggettiva che è enfatizzata in scena anche dalla presenza di alcuni video che ingrandiscono questi volti, proprio nell'atto di guardarlo dall'alto verso in basso come si guarda un paziente. Dopo l'intervallo, quando iniziamo a guardare la serva padrona, il primo personaggio che vediamo è lo stesso paziente che abbiamo visto prima. Quindi è Uberto che si alza dal letto, lo stesso letto dove prima si trovava il personaggio che rappresenta Donatoni, e quindi noi capiamo in quel momento che tutto quel mondo non era altro che il frutto della sua immaginazione, il frutto delle sue paure. In questo senso il passaggio di tutto questo tempo, di questi 300 anni, in realtà sono anche funzionali stilisticamente a rappresentare i due diversi mondi. Il primo, quello di Alfred, appunto, no, è un incubo, è un po' allucinato, sia dal punto di vista musicale che anche dal punto di vista scenico, stilistico. E quindi questa cifra cambia poi quando andiamo in serva padrona, perché quello stesso uomo che si risveglia non è altro che invece un uomo benestante dei nostri tempi, che si trova in una casa, anche questa non completamente realistica, ma sicuramente la cifra stilistica di nuovo di Pergolesi ci permette di lavorare su un'ipotesi di realtà più verosimile. Un'opera buffa è un grande meccanismo, è un meccanismo fatto di situazioni, in alcuni stili e per alcuni autori, fatto di musica, fatto di parole, fatto di interpretazione, personaggi, di tanti codici e tanti linguaggi che devono incastrarsi alla perfezione e allo stesso tempo scorrere come un organismo vitale e il più possibile fluido. L'aspetto curioso di affiancare un'opera buffa delle origini, o se vogliamo proprio l'origine dell'opera buffa, se vogliamo fare un'inversione di termini, cioè quella in cui Pergolesi dà l'avvio a un genere vero e proprio, mettendo dei paletti precisi, creando dei meccanismi, e dall'altra parte affrontare un lavoro che dell'opera buffa ha solamente apparentemente titolo e ispirazione, perché parliamo di un lavoro della fine del Novecento, di un autore che per sua natura, per sua storia estetica, filosofia, studi, stile, linguaggio, è lontano anni luce apparentemente dalla meccanica dell'opera buffa tradizionale.
Questi due lavori, Alfred della fine del Novecento e La serva padrona della prima metà del Settecento, convivono sul nostro palco con la nostra orchestra, i nostri cantanti, la regia, in uno spettacolo unico che è uno spettacolo in cui sarebbe sbagliato, forse molto limitante, ma forse proprio sbagliato, andare a cercare delle similitudini su dei piani nei quali le similitudini non ci possono essere. Se andiamo ad ascoltare una musica che non fa di un certo tipo di linguaggio la sua vera forza, è chiaro che il nostro ascolto, le nostre aspettative, la nostra percezione sarà frustrata, non potrebbe essere che così. Le similitudini però ci sono e sono tantissime perché appartengono entrambi i lavori a questo filone eterno dell'ilarità umana fatto appunto di situazioni, di personaggi e tutto ciò che ho detto prima. Da una parte c'è il linguaggio tradizionalissimo, settecentesco di Pergolesi. Pergolesi usa il materiale che ha, usa il linguaggio dei suoi giorni, non ha bisogno di inventare il suono del Settecento. Pergolesi è il suono del Settecento, è quel suono. È impossibile pensare che lo stesso suono noi lo potremmo trovare 3 secoli dopo. Che cosa troviamo però 3 secoli dopo? 3 secoli dopo in Franco Donatoni, che scrive un'opera buffa, forse uno degli autori più integri e integrali e complessi anche da un punto di vista psicologico che il Novecento italiano abbia avuto. Donatoni sente l'esigenza di scrivere un'opera buffa e anche Donatoni scrive l'opera buffa con il suo linguaggio, che è il linguaggio della sua epoca. Lo stile è ovviamente inavvicinabile, imparagonabile a quello di Pergolesi, ma la meccanica, il modo in cui gli ingranaggi girano, è simile, molto simile.